La seconda semifinale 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 Grazie a tutti. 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 Vai, vai. Vai, vai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buon, buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono. Buono, buono, buono. Buono, buono, buono. Buono, buono. vai, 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 vai. Buono, buono, buono. Buono, buono, buono. Buono, buono. Buono, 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 buono. Buono, buono. buono, buono, buono. buono, buono, buono. buono, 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 buono. buono, buono, buono. buono, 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 buono. buono, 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 buono. Buono, buono, buono. E' buona ma un'è assai buona All'Inzaghi Settone però All'Inzaghi Staccate là Ci mancano quello tuo Franco Vieni Marco Così bravo Così bravissimi Così Sì Grande Manu Grande Bravo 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 La vincimo Asinotti l'abbia detto un porco Oggi Sì Ma è una vittoria Valla Adesso È un risultato per gli amici Ma c'è ne è feglia più Faccio vedere va va Sicuramente non cosa ho preso Buona buona dai che ecco buona non è perso il conteggio dai dai guardiamo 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 voglio cambio guardiamo si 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 va la boccia va ha avuto l'occasione Franco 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 è uno fra e lo dedica a cosa Massimiliano che si sposa no arriva arriva e fai bene torniamo! tutti quanti là dietro che ne c'è? vai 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 ci ciò ma è un famiglia e ne torna! guarda il pallone, aiuta a essere buono, un cucciardo guarda la destra, mette la mano! guarda la mano passava, è grandissima guarda la mano, guarda la mano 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 ah, che poteva fare, non poteva fare c'ho capito non l'aveva capito io l'aveva capito ehi Mattiai non tervi non è che non tervi proprio fa male no no, devo che sei morito scuso va guarda che c'è guerra guarda che c'ha fatto guarda che c'è che calma mamma mia che calma 5 sopra fuori dal cerchio si calma calma bravo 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 la l'anno prossimo non ci sarò più nelle ferrovie e quindi, via, a casa, spero scusami alla fine dell'anno con l'inizio dell'anno Sì, io, sì, scusami alle domandine, io entro, scusami alla norma Vai, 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 scendi, andrea, scendi, guarda! Va bene, va bene, va bene Sì, quello è arrivato in facilità, lo sai capire Salvat, tu quanti anni ti? 80 Zalicia, le signore Zecchieri Guarda, mi infatti, c'è La risiaggia, ma più o meno, uno si regola E' lì, c'era su 180.000 Sì, sì, scusami alle domande Un buono A noi scuse che ci salva la risurrante Se no non... Però è il nostro usurrante 38 anni E sto già con le ponte borsa E quindi non ti serviva, a dire, questa normativa qua io me ne potevo andare pure prima mi hanno perso tutte le carte addirittura appunto potevo andare prima il massimo te la vuoi veramente bravo bravo mamma mia bravo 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 come vuoi la gamba il Cesare Come! Come, come, come! Come! Ah, che eina prisa! Il nome è dovish! Che cara è rile questo! Che una serata che è tlasa! Che ha miseroso! Guai Luigi! Non vedi! Il mio giusso! i giù asci che ho! non dai staccato fumo non dai staccato così così allargatevi c'è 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 bene c'è c'è franco scarica si franco scarica prima la finale si è alle 8 bravo luigi bravissimo lui è stato tu amburi ma se co porto caro milky mamma mia amburi la miseria ce l'ho dico io gli adoro alla signora però ma la faccio pigliare la sire la faccio pigliare la sire io te la dico per la sire per la pepe per la pubblica ma la vengo pigliare la sire quella scena l'applauso stai con la macchina ci faccio una cosa la coperno con ieri con le botte la cucchia dall'aria va bene va bene una testa una testa bene lui ta' la foto lui si bravo lui è una ma bene più caricato ci ho riposato ci devi fare paura ai mamma mia è ormai calmi calmi non è che non forciate più la partita no bravo bravo a maglio bello tira da qui bravo non c'è nessuno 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 che c'è nessuno non c'è nessuno ma hai segnalato due Luigi allora due due dai mamma ti trovo ma che ci hai fatto non c'è nessuno non c'è nessuno non c'è nessuno cinque minuti cinque minuti siamo avuti riposati siamo avuti riposati se qualcuno vuole uscire ma io c'è nessuno non c'è nessuno ehi ci ci può guarda ci ci può non c'è nessuno bravo bravo lui cosa ha mangiato lui ha mangiato questo lui vai insegnere di tu che si fa un allenamento calmo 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 c'è la prima partita portero la fila con la mia un passaggio rupo in bagno ci passa bene da pepe davanti eh? hai? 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 bravi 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 a tutti ragazzi si è conclusa la seconda semifinale che ha visto vincitrice l'artifico risultato che è di 11 a 4 per le ferrovie contro il cocobongo